Buonasera a tutti, piccini e non. Una fiaba, una preghiera per poter chiudere la giornata insieme anche oggi. La fiaba di questa sera si intitola Vecchi proverbi. Di notte, sentenziava un vecchio proverbio, tutti i gatti sono bigi. E io sono nero, disse un gatto nero attraversando la strada. È impossibile, i vecchi proverbi hanno sempre ragione. Ma io sono nero lo stesso, ripeté il gatto. Per la sorpresa e per l'amarezza, il vecchio proverbio cade dal tetto e si ruppe una gamba. Un altro vecchio proverbio andò a vedere una partita di calcio, prese da parte un giocatore e gli sussurrò nell'orecchio: «Chi fa da sé, fa per tre!» Il calciatore si provò a giocare al pallone da solo, ma era una noia da morire e non poteva vincere mai, perciò fece ritorno in squadra. Il vecchio proverbio, per il disappunto, si ammalò e dovettero levargli le tonsille. Una volta, tre vecchi proverbi si incontrarono e avevano appena aperto bocca che cominciarono a litigare. «Chi bene incomincia è a metà dell'opera», disse il primo. «Niente affatto», disse il secondo. «La virtù sta nel mezzo». «Un gravissimo errore!» esclamò il terzo. «Il dolce è in fondo!» Si presero per i capelli e sono ancora là che se ne danno. Poi c'è la storia di quel vecchio proverbio che aveva voglia di una pera. Si mise sotto l'albero e intanto pensava: «Quando la pera è matura, casca da sé!» Ma la pera cascò soltanto quando fu marcia, fradicia e si spiaccicò sulla zucca del vecchio proverbio, che per il dispiacere diede le dimissioni. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Ogni giorno mi chiami, Signore, per mandarmi a portare il tuo amore. Mi hai cosparso di doni il cammino, perché a tutti io parli di te. Ogni giorno mi chiami, Signore, per mandarmi a portare il tuo amore. Mi hai cosparso di doni il cammino, perché a tutti io parli di te. E alla sera, Signore, nel silenzio rivedo il mio sentiero. Ripenso ai tuoi doni che forse ho tenuto per me. E mentre il giorno si spegne, tu mi riaccendi la speranza. Domani è un altro giorno. Ogni giorno mi chiami, Signore, per mandarmi a portare il tuo amore. Mi hai cosparso di doni il cammino, perché a tutti tu parli di te. Ti adoro, mio Dio, e ti amo con tutto il cuore. Ti ringrazio di avermi creato, fatto cristiano e conservato in questo giorno. Perdonami il male oggi commesso, e se qualche bene ho compiuto, accettalo. Custodiscimi nel riposo e liberami dai pericoli. La tua grazia sia sempre con me e con tutti i miei cari. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, reggi e governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. Il Signore ci guardi e ci benedica,
e volti la sua faccia verso noi. Il Signore abbia di noi misericordia e ci dia pace, ci dia la sua santa benedizione. Il Signore vi guardi e vi benedica, e volti la sua faccia verso voi. Il Signore abbia di voi misericordia e vi dia pace, vi dia la sua santa benedizione. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. E buonanotte a tutti e a domani sera.